RTB Virgilio. Adesso su canale 819 Sky. www.rtvnetwork.it, l'innovativo palinsesto televisivo di RTB e online. Informazioni in tempo reale, cronaca, sport, attualità, politica, cultura, professioni, programmi, personaggi, eventi, frequenze, sondaggi. I nostri telegiornali in tempo reale, speciali di approfondimento dei tuoi programmi preferiti. Per essere sempre in contatto con noi e per la tua pubblicità, un solo indice, un solo sito: www.rtbnetwork.it. Non devono morire, ma muoiono. 22.000 bambini ogni giorno. Muoiono per cause che possiamo prevenire. Mancanza di cibo, di medicine, di acqua potabile. Non devono morire, ma muoiono. 22.000 bambini ogni giorno. Ogni giorno. Ogni giorno. Ogni giorno. Sono Orlando Bloom. Sono Lucy Liu. Sono Alberto Angela. Noi vogliamo che questo numero arrivi a 0. Vogliamo 0. Cambiare l'Europa per salvare la Francia. Nel meeting di Villepin a nord di Parigi, il presidente Nicolas Sarkozy ha minacciato un'uscita dalla Francia dagli accordi di Schengen se l'Europa non si dimostrerà in grado di riprendere in mano la gestione dei flussi migratori. Gli accordi di Schengen non permettono più di affrontare la gravità della situazione, ha detto. Vanno riformati. Bisogna pensare delle modifiche strutturali come quella che abbiamo appena realizzato per l'euro. Non possiamo lasciare la gestione dei flussi migratori nelle sole mani dei tecnocrati e dei tribunali. Una virata spettacolare per l'uomo che, in duo con la Germania, ha voluto vestire per mesi i panni del salvatore della moneta unica. Ma tutto può la campanha elettorale, secondo il centrista François Barrot, che domanda: cosa significherebbe concretamente uscire dagli accordi di Schengen? Ve lo spiego subito. Significa rimettere le barriere, ripristinare i posti di frontiera e le dogane tra Francia e Spagna, tra Francia e l'Italia, tra Francia e la Germania. Voi ci credete davvero? Affermazioni quelle di Sarkozy che proseguono la tendenza dei giorni scorsi con la proposta di dimezzare le quote di immigrazione irregolari su base annua e volte, secondo gli analisti, a fare terra bruciata a destra al fronte nazionale di Marine Le Pen. I grandi numeri del raduno di Sarkozy, 60.000 persone circa, non spaventano per ora il candidato socialista François Hollande, secondo i sondaggi sempre in netto vantaggio a 6 settimane dal primo turno. Il prossimo giovedì 15 marzo, Regione Lombardia, Europolis Lombardia e l'Osservatorio regionale per l'integrazione e la multietnicità presentano l'11º rapporto sull'immigrazione in Lombardia. Indagini annuali sul fenomeno migratorio realizzate in collaborazione con la rete dei 12 osservatori provinciali. Il convegno di giovedì inizia a partire dalle ore 9 fino alle ore 17:30 a Milano, nella sala dei 500 di Palazzo Lombardia. Gli esperti dell'osservatorio, nel corso dei lavori, affronteranno i nodi critici e le problematiche connesse al processo migratorio e analizzeranno le possibili soluzioni e le buone pratiche presenti sul territorio. I cristiani nel mondo sono 1/3 della popolazione, mentre tra i migranti rappresentano la metà. È quanto emerge da una ricerca condotta dall'Istituto Indipendente di Analisi Politico-Sociali Pew Research di Washington e pubblicato dall'Osservatorio Romano, il quotidiano della Santa Sede. Secondo la ricerca dal titolo La fede in movimento, circa la metà dei migranti nel mondo sono cristiani, mentre più di un quarto sono di religione musulmana. Si tratta di una ricerca che ha come riferimento temporale l'anno 2010 e che comprende confronti di dati basati su vari studi in tema di immigrazione. Dal 1960 osservano i ricercatori. Il numero di migranti è all'incirca triplicato, arrivando a raggiungere le quote nel 2010 di 214 milioni. Di questi si sottolinea
106 milioni erano di fede cristiana, il 49%, mentre più di 60 milioni, il 27%, erano musulmani. Messico, Russia e Ucraina, le principali nazioni dalle quali i cristiani risultano essere emigrati. Per quanto concerne invece i paesi di destinazione, si rivela ancora al primo posto gli Stati Uniti, che hanno accolto un immigrato su 5 sul totale dei flussi. Con percentuali molto minori figurano poi i fedeli di altre religioni. Nel 2010, 11 milioni di migranti, il 5%, erano indù, 7 milioni, il 3% buddisti e poco più di 3 milioni e mezzo, il meno del 2%, ebrei. Il cambiamento climatico provocherà un aumento delle migrazioni verso le zone alte del pianeta in questo secolo. Sarà un grande disastro soprattutto per i governi dell'Asia, in particolare per i paesi della zona del Pacifico. Le nazioni devono tempestivamente mettere in atto una vasta gamma di misure volte a scongiurare future crisi umanitarie. Lo ha detto il direttore della Banca Asiatica, Bart Eds, commentando il rapporto sull'ambiente pubblicato lo scorso lunedì. La relazione prevede che bisognerà affrontare il cambiamento climatico e le migrazioni in Asia e nel Pacifico in anticipo, se si vuole evitare una grande catastrofe umanitaria. Si osserva che oltre 42 milioni di persone nelle regioni sono state sfollate da disastri ambientali nei soli ultimi 2 anni. Un numero imprecisato di sfollati impediti di far ritorno alla propria casa ha dovuto migrare a terre più sicure. La cifra delle migrazioni è destinata ad aumentare, anche di 10 volte, se non si prenderanno le misure adeguate per affrontare i problemi del riscaldamento globale. Ma di questo si è già parlato a Durban, in Sudafrica, con scarsi risultati. Non devono morire, ma muoiono. 22.000 bambini ogni giorno. Muoiono per cause che possiamo prevenire. Mancanza di cibo, di medicine, di acqua potabile. Non devono morire, ma muoiono. 22.000 bambini ogni giorno. Ogni giorno. Ogni giorno. Ogni giorno. Sono Orlando Bloom. Sono Lucy Liu. Sono Alberto Angela. Noi vogliamo che questo numero arrivi a 0. Vogliamo 0. Every day, thousands of people flee war, persecution, and terror. I'm Mahdi. I'm Talia. I'm Elizabeth. I'm Shoshito. I'm Ayaka from Japan. From Iran. United States. Pakistan. And I believe. I believe. One refugee without hope is too many. One refugee without hope is too many. One refugee without hope is too many. Sono une scientifique à la base, je suis une scientifique. Je m'intéresse à la physique moderne, relativiste et générale, et j'enseigne la cybernétique et la PNL parce que je m'intéresse à l'influence du cerveau sur l'univers, sur le corps et les possibilités de l'être humain. Ce que je démontre, c'est que nous avons une influence sur les événements de notre vie, nous avons une influence sur notre santé, et l'homme et la femme, l'être humain, peut changer le cours de son existence et être l'auteur de sa vie, ce qui a été le titre de mon premier livre. Donc mon premier livre, Être l'auteur de sa vie, démontre d'une manière très rationnelle et d'une manière pragmatique comment vous pouvez changer le cours de votre vie et être l'auteur d'une nouvelle destinée.
Les applications sont diverses. Il est très important d'utiliser des outils précis, démontrables, reproductibles et pragmatiques en communication, dans le domaine de la communication, pour comprendre les gens, se faire comprendre dans les relations interpersonnelles. Les outils sont utilisés dans la réussite scolaire. Ils sont utilisés aussi dans l'éducation et le monde de la santé. Ces outils sont neutres à la base, mais on peut les utiliser dans nombre de domaines, d'une manière efficace. Et ce qu'il faut aujourd'hui, c'est donner aux gens la possibilité de reproduire avec des outils précis des choses dans leur vie qui auront une incidence sur la santé, l'éducation, la réussite scolaire, la communication et le changement. Beaucoup de gens enseignent la PNL aujourd'hui dans le monde. Maintenant, la PNL vient de la cybernétique. Et on oublie quelquefois les grands chercheurs et les scientifiques, les mathématiciens, les physiciens qui ont créé l'école Palo Alto, Gregory Bateson, Watzlawick, Jackson, Fry, tous ces génies qui ont démontré la logique de la communication. La PNL vient de la cybernétique. Elle a repris beaucoup d'éléments. Ce que je fais aujourd'hui, c'est que j'enseigne la PNL à l'intérieur du concept et de la philosophie de la cybernétique, c'est-à-dire dans la logique et le rationnel des mathématiques. Et la PNL devient un outil très flexible parce que beaucoup de gens pensent que la PNL, c'est de la manipulation ou du vent. Il est un fait que, sortie de la cybernétique, la PNL n'a pas son efficacité. Il faut la remettre dans un concept totalement mathématique et il s'agit d'interaction entre différents systèmes entre eux et comment faire pour avoir des rétroactions harmonieuses. C'est une adaptation, il s'agit d'écoute, il s'agit de régulation d'un système par rapport à un autre. Donc la cybernétique est très importante. L'événement du 29 septembre à Paris, c'est un retour. Je reviens en France après 5 ans d'absence où j'ai donné des cours aux États-Unis, en Italie, au Maroc, un peu partout dans le monde. Et je fais un retour à Paris dans une conférence le 29 septembre à la salle Wagram qui s'appellera « Le pouvoir de réussir » où je vais démontrer avec la physique moderne, la physique générale et relativiste, les possibilités de l'être humain. Comment l'être humain est capable de modifier les champs électriques et magnétiques qui l'entourent, l'influence du cerveau sur le corps et sur le monde en général. Cette conférence est très importante parce que je vais présenter un concept purement scientifique pour démontrer aux gens que nous avons tous cette possibilité à l'intérieur de nous de réaliser de très grands changements. Et ce n'est pas du miracle, c'est de la technologie humaine. Les organisateurs de ces événements, il y a MJN Développement qui est ma société, avec le label HCS Experts Training. Je forme aujourd'hui des experts dans les domaines du management, de la communication et de la santé. Et l'organisation se fera par le label HCS Experts Training.
toute personne peut participer à cet événement, que bien sûr les médecins seront intéressés parce qu'ils auront la possibilité, en complément de leur travail, de comprendre comment un conflit psychologique devient un conflit biologique. Le domaine de l'éducation, les enseignants, les professeurs, mais les parents aussi, pour comprendre que la réussite scolaire est à la portée de tous. Cette conférence est pour tous les individus, que ce soit les professionnels ou les particuliers. Cette conférence est importante pour faire comprendre au monde que le changement est à la portée de tous, professionnels ou une personne dans sa vie au quotidien. Alors, pour participer à cet événement, il faudra aller sur le site mjnd.fr et il y a le site mjndconférence.com qui donnera tous les renseignements sur cette conférence du 29 septembre. Et pour y participer, il suffit d'aller sur le site internet ou de téléphoner. C'est assez simple. Pour les étudiants qui s'intéressent à la communication, cette conférence sera gratuite. Tous les étudiants sont invités. Depuis 20 ans, dans tous mes cours, j'ai toujours invité les jeunes et les étudiants parce qu'ils n'ont pas les moyens de se payer des cours très chers. Et tous les étés, j'invite les étudiants à assister à 10 jours de cours sur la communication générale. Allora, il movimento è strutturato in vari centri, a livello nazionale è strutturato in vari centri che fanno riferimento a città diverse, insomma, adesso quantificarlo esattamente non saprei, diciamo qualche decina, ecco. A Brescia, se lei mi chiede quante sono le persone, francamente le persone che lavorano direttamente sono un piccolo gruppo, i militanti attivi, diciamo. Ecco, 10-15 persone di militanti attivi. Poi però diciamo le iniziative che mettiamo in campo riescono a coinvolgere anche molte persone, nel senso, non so, faccio un esempio, la settimana scorsa abbiamo fatto un presidio in piazza per diciamo, sostenere la rinuncia all'acquisto degli F-35 e in questa occasione per esempio abbiamo distribuito, non so, 3 o 4 mila volantini, abbiamo raccolto 400-500 firme, quindi diciamo questo naturalmente non può essere considerato come un'adesione al movimento non violento, senz'altro no, però diciamo come una sensibilizzazione ai temi che portiamo avanti, direi di sì. Quindi faccio un esempio, l'ora di silenzio di cui abbiamo parlato prima, quella che facciamo per il sostegno contro le politiche di sicurezza, per una nuova politica sulle migrazioni, che viene portata avanti da 3 anni, quindi con costanza tutti i mesi, coinvolge mediamente 20, 30, 50 persone che partecipano direttamente, poi però vengono distribuiti 400-500 volantini e nella distribuzione di questi volantini normalmente si cerca anche di contattare le persone, quindi di parlare, di spiegare, cioè il senso di questa è questo, cioè noi pensiamo che sia molto importante un contatto diretto con le persone. Ecco. Noi partiamo dal presupposto che effettivamente ci sia una notevole indifferenza nelle persone, o perlomeno, se non possiamo definire indifferenza, una difficoltà a esporsi direttamente. E proprio per questo facciamo questa ora di silenzio e utilizziamo questa modalità, perché ci sembra importante far capire che è possibile portare avanti le proprie posizioni senza necessariamente ricorrere a modalità di tipo violento o aggressivo, ma che è importante ascoltare gli altri, ma questo non significa ritirarsi, ma necessita invece di una partecipazione diretta. Cioè quando noi facciamo riferimento a questa problematica delle migrazioni e le facciamo in questo modo, noi sappiamo naturalmente che non incideremo direttamente, o perlomeno sarà problematico questo, però pensiamo che questo sarebbe possibile se un certo numero di persone, non dico una maggioranza, ma un numero significativo di persone si facesse carico di questa problematica e avesse la forza di esprimerla direttamente. Cioè noi vogliamo incidere ci proponiamo di incidere su questo, cioè è importante che le persone si sensibilizzino e partecipino. La democrazia si regge su questo, cioè ci vuole una partecipazione diretta, non una delega in bianco. È più che altro un lavoro di coscienza.
È un lavoro anche di controinformazione, sì, non solo di coscienza, anche di controinformazione, perché molte informazioni non passano. Questo voi dovreste saperlo, cioè nel senso, effettivamente le informazioni che mediamente riceviamo non sono tutta la verità, non ci dicono tutto, e quindi a volte sentiamo la necessità di integrare noi con qualche informazione che manca. La metodologia naturalmente è questa, è ridotta, è data dalle nostre possibilità e dalle nostre capacità. Dal vostro punto di vista, cosa dovrebbe cambiare a livello, diciamo, di informazioni, ma anche di politica? Parliamo praticamente qua, entriamo proprio a parlare di democrazia, perché sono i principi anche basilari un po' della democrazia, che è la libertà di comunicare, di parlare, ma anche di scegliere i propri governanti in modo libero, ma in modo anche trasparente. Cos'è che andrebbe cambiato? Beh, questa è una domanda impegnativa. Andrebbe cambiato molto, nel senso che... Perché fa parte della vostra battaglia, avete identificato... Noi partiamo dal presupposto che sia importante una democrazia diretta. Democrazia diretta però significa anche farsi carico in proprio delle problematiche, delle difficoltà, e proporre anche un modello, cioè non solo la critica, che è importantissima naturalmente, ma che poi spesso si ferma lì. Cioè, possiamo fare molti rilievi a come viene attuata la democrazia oggi in Italia, no? Ne abbiamo tanti esempi specialmente nell'ultimo periodo. Però noi pensiamo anche che questa critica debba essere supportata da una presa in carico diretta di quello che noi vorremmo, cioè dovremmo essere un po' anche noi l'espressione del cambiamento che vorremmo.